Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie No, ragazzi, non mi fate domande Di chi? Ma ragazzi, uccisore di persone che non hanno rispetto per il nostro lavoro Amo il mio lavoro Amazza, ma questo ogni guest che faccio scrive GG E allora? Perché? Ci sono, eccomi Eh, va sentite la mosca di 1 purtroppo, G Ecco, entra Fabio Che non lo vogliono dire, che non vogliono dire che sono omosessuali Perché dovrebbe essere un po' in Italia o in generale? In Italia, in Italia, adesso è uscito questo disastro dove sembrerebbe che tanti streamer sono omosessuali Non lo vogliono dire, un po' come le donne Un po' come le donne che non dicono che sono fidanzate perché magari perdono un po' gli abitanti di Springfield Hanno paura, ci sono un paio di streamer molto importanti che hanno paura che... Che dipende Qualcuno questo c'ha libido a 6.000 c'ha, ma che è? Ci sta... Vigeta gli hai esplosato Oddio! No, non te muove Forse... Un cicolino? Jess, attento! Oh mio Dio! Una gioia nella vita mai! Una gioia nella vita mai! Ho fatto sempre le rande dove sono un bravo ragazzo Questa è la rande delle morti, signori Qui non c'è un uomo che si salva oggi, ve lo dico Sexy e sveglia Beh, perché madonna? Ma ve lo prendo in mano Sì, ve lo prendo in mano, sto arrivando Attenti che vi seguo, eh Ehm... Almeno Moccia c'ha qualche... Vi faccio vedere una cosa al volo Lo sapete questa che è? Questa per i più svegli È l'app dei quiz patente Oggi io mi sono fatto tre ore De quiz patente De fila E quindi mo' sono fissato con i quiz Volevo semplicemente vedere se eravate sul pezzo E ci stavate, bravi Goblin, bentornato Però si, ha scritto un commento e rimane nella storia Siamo facendo il torneo al videogiochistico Porco Dio! Che cazzo mi dici altri giochi da giocare? Dio merda! Turchis, bentornato Tini, grazie per i resab Grazie Giulia per i bit Loco, Kingu, bentornati Zekken, bentornato Lampo, grazie per i resab Guarda, grazie per i resab Giftato Salvatore, grazie a resab Giftato Svines, bentornato Dennis, grazie a resab Anguria Che filo che parte da questa canzone Forza a non mollare mai Amala Amala Bravo, hai vinto il più raro L'ultima volta l'avevo sbroccato così tanto da... Guarda, guarda... Oddio, pure io ce l'ho disinstallato, eh Vabbè Marzo, senti, te sei in caso un po' disperato sulla disinstallazione dei videogiochi, eh? Devo essere sincero Oh, se sei in salo, vuol dire che non mi sono piaciuti Boh, sono pochi quelli che mi piacciono Ho fatto una partita insieme l'altra volta Ah no, non eri te, razza Non c'ero io Non ho mai giocato... Aguri a tutti i ragazzi che compiono gli anni oggi, 18 ottobre Il 18 ottobre è nato Adolf Hitler È nato Stalin E c'è stato un genocidio in Libia, ragazzi Quindi siete nati in un giorno di merda Mi dispiace Ma auguri! Auguri Tira però No! Marzo Pazzola, ragazzi Che lotta all'ultimo... Cosa? Mamma, ma è una merda Ok, vabbè, dai Ma ha tritato un treno Porco Esplodi Ma no Paghi Non ti prendo al Fanta Ma ragazzi Mi ha volato un altro Dente Un altro sputone Io ho eseguito il mio Come dente Ho preso cialanagulo e si è spaccato La prima, raga Che... Ma sai che pure ieri Parlavo con una persona E mi sono reso conto E gli sputavo addosso Mentre gli parlavo Non so perché Però greve Ma mi sa che... Devi controllare qui Sistema nervoso Ma che dici? Sì, bro Oddio Eh? No, niente No, stai chiamando No, no, no Stavo facendo un piccolo errore Ma sti quelli sciocchi Ah, ok Dai, che palle Ah, ma tu stavi parlando di quello Di Winnie the Pooh Sì, esatto Che palle, raga Passo a dimenticarla C'è un cadavere È Gianmarco Non gli puoi fare Che è morto Chi l'ha ucciso? Un disabile Sì, è un coglione Marzo Marzo, Marzo È moll'uno comunque Da me subito 50 sabato Aspetta Porco Dio Ma eri l'impostore È giocato a casa del ladro Ma eri l'impostore No Ma sei un coglione sei Ma sei un coglione sei Ma lei si è bastardo Sì, è un coglione No, bro, bro, bro Bro, di un bro, bro Bro, di un bro Le mie linee fuoco, bro Sputano della fuoca, bro Tu non stai broando, bro Ma come cazzo Si pezzo di merda Te lo succhio tutto quanto Fino a quando Non diventa un guanto Ma ti ribatto subito Oddio, oddio Più 4, Marzo Come ribatti Oh, porco di Dio Manuxo, sei inonato Ti mi piace Oh, porco di Oski Guarda questo più 8 Oddio, Porconschi Ragazzi Mangioschi Tu hai Mangioschi un po' di cartonschi È viva, è viva È viva la fica È viva, è viva Hai Mangioschi del cartonschi Vuoi mangiare del cartonschi Attenzione Mamma mia, ragazzi Perfetto Mamma mia Stavo per vincere una borsa Louis Vuitton Allora, Virginia Grazie per i 38 Grazie per i 27 Spettacolare, Virginia Grazie davvero Riccia, grazie Non basta Non rinfilo il dito oltre Anzi Allora Ho chiamato Manuxo Marzo È morto No, mi ha detto che c'è Ma c'è solamente Sì È morto? Devo sperare Ok Dov'era la monetina? Non l'ho mai vista Beh, l'ho presa io prima la monetina Bella, ragazzi Sono arrivato per primo Abbiamo toccaduto perché sono uno No, mi ha preso il porco Dio Stavo, riapri due Ostruosi Ma pure oggi ci sarà qualcuno che verrà scelto per vincere la partita Sarò io? No Amore a tutti i ragazzi che compiono gli anni oggi 18 ottobre Il 18 ottobre è nato Adolf Hitler È nato Stalin E c'è stato un genocidio in Libia, ragazzi Quindi siete nati in un giorno di merda Mi dispiace Ma auguri! Vedo questo messaggio Vediamo se mi capisci di chi è il messaggio Che ne dici? Virgola Sono in buona compagnia? Punto interrogativo Punto esclamativo Mettere mano tra le tue cose È sempre un'avventura Punto esclamativo Love C'è tua madre Ok C'è una foto Allegata a questo messaggio E la foto è questa Ma che ho fatto io di male? Ma che cosa Cosa sto Quale linea temporale ho hittato? Com'è successo?